Buongiorno, insegnante. Penso di essere arrivato un po' prima. Come stai? Buongiorno, Carlo. Bene, grazie. Siediti, per favore. Inizieremo con la lezione tra qualche minuto. Va bene, insegnante, ma prima di iniziare ho una domanda. Si tratta di imparare l'italiano. L'ultima volta mi hai detto che esistono diversi metodi per imparare l'italiano. È corretto? Beh, sì, è vero. Non esiste un solo metodo per imparare l'italiano. Ce ne sono molti. Beh, mi servono queste informazioni. Potete parlarmi di questi metodi, per favore? Pratico il mio italiano ogni giorno, ma non mi dà i risultati che cerco. Forse posso provare un metodo diverso. Farò tutto il necessario per parlare molto bene l'italiano. Sei molto entusiasta. Mi piace. Bene. Ti aiuterò. Vediamo. Ebbene, per parlare di metodi per imparare l'italiano, dobbiamo menzionare le scuole di lingua e le lezioni di gruppo. Frequentare scuole di lingua e studiare l'italiano in gruppo è uno dei metodi più diffusi. Ed è in tutto il mondo. È generalmente preferito dalla maggior parte degli studenti italiani. Puoi trovare scuole di lingua locali nella tua città, iscriviti a un corso di lingua online o cerca scuole all'estero. Secondo me le scuole di lingua sono un buon punto di partenza anche per i principianti. Poiché ti permetteranno di apprendere le regole grammaticali di base, costruire un vocabolario e praticare le capacità di ascolto e conversazione in gruppo. Ora puoi anche assumere un tutor personale. Questo è un altro buon metodo. Se le lezioni di gruppo non sono adatte al tuo stile di vita o alle tue preferenze personali, ma hai comunque bisogno di qualcuno che possa spiegare le regole grammaticali in dettaglio e guidare il processo di apprendimento complessivo. Dovresti optare per un tutor italiano. Il vantaggio principale di questo metodo è: sperimenti un approccio individuale, che lo rende una scelta perfetta per entrambi. Giovani e adulti con orari molto impegnativi. Un tutor esperto sarà in grado di valutare le tue attuali competenze in italiano e aiutarti a concentrarti su argomenti che non ti sono chiari o che trovi difficili da comprendere. Ora, questo metodo di apprendimento dell'italiano costerà di più rispetto alle lezioni di gruppo. Tuttavia, spesso vale la pena spendere di più, dato che hai l'opportunità di adattare le lezioni al tuo attuale livello di italiano. Puoi trovare un tutor online che può essere meno costoso. E qualcosa di importante: è anche importante trovare un tutor che sia veramente interessato a insegnarti. Perché? Un buon tutor dovrebbe preparare sempre nuove parole e materiali, utilizzare approcci diversi, offrire una varietà di compiti, naturalmente, continuare a istruirsi. Questo è davvero importante. Un altro metodo, il più utilizzato al giorno d'oggi, è lo studio autonomo. Molte persone lo fanno. Con lo sviluppo di nuove tecnologie e molti contenuti didattici disponibili online, molti dei quali sono gratuiti, questo metodo di apprendimento è diventato incredibilmente popolare oggi.
I suoi vantaggi sono abbastanza evidenti. Puoi imparare l'italiano ogni volta che vuoi da qualsiasi parte del mondo. Che ti fa risparmiare molto tempo e può adattarsi perfettamente al tuo programma. Ma devo dire una cosa. Lo studio autonomo richiederà un alto livello di autodisciplina e concentrazione. Ora ci concentreremo su questo metodo. Ti dirò alcune cose che puoi fare per migliorare il tuo italiano. O quali metodi puoi utilizzare per migliorare il tuo italiano. Impara la grammatica con storie dal punto di vista. Puoi sviluppare il tuo intuito in italiano ascoltando brevi racconti raccontati in vari tempi verbali. Questo ti aiuterà anche a migliorare le tue abilità grammaticali. Puoi ascoltare storie brevi o più lunghe. Ci sono molti video su YouTube che parlano di storie in italiano. Sono sicuro che puoi trovarne alcuni che ti piacciono. Un altro metodo è ascolta e ripeti. Molti studenti praticano in questo modo. E funziona. Guardano o ascoltano i video e ripetono quello che dice la gente. In questo modo possono valutare la loro pronuncia. Un altro metodo è ascolta e rispondi, non ascoltare e ripetere. Come funziona? Invece di ripetere senza pensare parole o frasi, rispondi alle domande poste. Ad esempio, se stai ascoltando un podcast o un video, mettilo in pausa ogni 20 a 30 secondi. E creare un breve riassunto di ciò che è stato detto. Perché funziona bene. Perché ti fa interagire più attivamente con la lingua. Sul serio. Il tuo cervello deve lavorare di più per formulare una risposta. E così facendo, fanno più esercizio. Puoi provarlo. Un altro metodo per imparare l'italiano è studiare le frasi, non le parole. Quando studi l'italiano, non imparare singole parole. Memorizzarli non ha senso senza il contesto. Studia invece intere frasi. Memorizzare il significato delle parole è molto più semplice se sai cosa significano e come vengono usati in una frase. Il termine scientifico è collocazione. E molti scienziati concordano sul fatto che il contesto aiuta a memorizzare le parole più rapidamente. Un altro metodo per imparare l'italiano è imparare ascoltando. Te lo spiegherò. Non affidarti solo alla lettura di libri di testo per imparare la lingua italiana. Intendo. I libri di testo sono ottimi per insegnarti la grammatica e il vocabolario, ma non possono insegnarti come avere una conversazione. Se vuoi imparare a parlare italiano, impara ascoltando. Esistono diverse strategie di ascolto che puoi utilizzare per comprendere ciò che viene detto. Ascoltando di più, imparerai vocaboli, parole e frasi, e grammatica utili senza nemmeno rendertene conto. Questo mi interessa. Voglio conoscere diverse strategie per imparare l'italiano ascoltando. Perché a volte non riesco a capire cosa dicono gli altri. Devo migliorarlo. Sicuro. Posso dirti come migliorare le tue capacità di ascolto, se vuoi. Sì, sarebbe fantastico, giusto? Ragazzi, lo vuoi anche tu? Metti mi piace e commenta.